Dal libro del profeta Ezechiele Mi fu rivolta questa parola del Signore O figlio dell'uomo, io ti ho posto come sentinella per la casa di Israele Quando sentirai dalla mia bocca una parola, tu dovrai avvertirli da parte mia Se io dico al malvagio, malvagio, tu morirai E tu non parli perché il malvagio desista dalla sua condotta Egli, il malvagio, morirà per la sua iniquità Ma della sua morte io domanderò conto a te Ma se tu avverti il malvagio della sua condotta Perché si converta ed egli non si converte Dalla sua condotta, egli morirà per la sua iniquità Ma tu ti sarai salvato